disegnato il tracciato, disse Elene, dalla cicatrice sua di lupo sgorgò lo strazio e stemperò se stesso Scipione. Detto il cicala, Zadè sanguinò d'amore cercando la sua luna, e fu così che Scipione veleggiò nelle sue lontananze giorni e molti altri giorni già lo avevano sottratto a lei. Navigò ancora e la cercò nel segreto del proprio dolore, cosciente di percorrere una rotta per sempre remota a lei. I messinesi, accecati dal sole, non videro arrivare i turchi, soffiò una tramontana, arrivarono i venti d'Africa, la prua tremò e per mano dei giannizzeri fu subito strage. Soldati di terra, fanteria cresciuta nel tanfo delle scuderie, i giannizzeri erano stati trasformati dal soldano in milizia d'acqua, e dalla barca che era il vanto di Messina, memoria di conquista, fecero un bagno rosso di sangue lungo tutto il pontile, che diventò sempre più potente in un regno che non riconosce i privilegi del sangue. Fu un nome simile a un tuono, occhio scolpito e baffo nobile di volto, in elegante uniforme portò il bando di una stirpe destinata alla fierezza, tra vascelli, bastimenti e forti navi, in tutta l'acqua diventò terrore. E con Cristo nel cuore e la spada del pugno si portò sulla propria nave, salpando e navigando con gli spassi dei cannoni Filippo, capitano eletto della ciò che ci rende tali, fratello. In quello stesso istante svanì. Fatto fu che nelle case dalle mura bianche Scipione cicala trovò spavento. Sulla tolda il capitano, sul ponte l'armatore, ossia Visconte, e infine ancora legato al palo il prigioniero. Distratti dallo scarico degli uomini e delle merci, i più non tennero conto di questa scena. Cicala, una lama in mano, passo lesto, saltando i cordami, raggiunse l'ostaggio. E solo i parenti in terrazza guardavano Visconte. Lama in pugno e passo lesto, cicala spostò le fogne e si mise faccia a faccia con il prigioniero. E il limone sorrise al bimbo col suo profumo e fu lupo. Senza dentro.